5, 4, 3, 2, 1, vai! 200, sinistra 50, e tornante sinistro. 30, tornante destro, tornante destro, sinistra 40, per al rail attenzione, destra in tornante sinistro, 40, scollina 50, in destra 2, 40, in tornante destro, in tornante destro, bravo, le 200, e destra 1, destra 1, in sinistra 3, lunga! Cos'hai fatto? Mi sono girato. Ok, però mi fa spettacolo, sinistra 3, lunga, in destra 3, apre, 200, destra 300, vai! 300, vista! E stai a sinistra, al cancello, 50, destra 4, tieni, mica tanto, 100, per sinistra, ok dai! 50, al cartello giallo, tornante sinistro, qui, tornante sinistro, in subito destra 2, gira, 150, sinistra 3, lunga, apre, ah qui manca motore, sinistra 3, lunga, apre, in destra 3, In sinistra 3, in tornante destro, 30, sinistra 50, destra 3, 20, e destra in tornante sinistro, tornante sinistro, 50, e tornante sinistro, 20, sinistra, in destra, per sinistra 2, tonda, destra 3, in sinistra, In sinistra 2, in sinistra 2, 40, al rail, tornante sinistro, 40, al rail, tornante sinistro, 40, sinistra in destra, e sinistra non tagliare, sinistra 2, non tagliare, in destra 3, apre, lunga, apre, lunga, tieni, 50, Scollino per destra 2, gira, destra 2, gira, in sinistra 3, lunga, in sinistra 3, lunga, non tagliare, In destra 3, lunga, gira, questa, destra 3, lunga, gira, in sinistra 2, in destra 2, in sinistra 2, in sinistra 2, al cancello, sinistra 3, sinistra 3, lunga, scendi, in sinistra 2, 40, sinistra 2, più, 30, Tornante destro sale, 20, sinistra 3, 20, e tornante sinistro, più, tornante sinistro, più, 30, destra 2, lunga, gira, lunga, gira, in sinistra, in destra 3, più, lunga, 50, destra 3, più, 40, e sinistra 1, 40, destra 3, lunga, gira, in sinistra 3, attenzione, sconnesso, sinistra 2, scende, in destra 3, lunga, 50, 50, destra 3, più, in sinistra 4, in al muro destra 4, 50, sinistra sporca, in subito destra 2, più, 2, più, 50, a vista, sinistra 3, più, affinerei, destra scende, 50, sinistra 4, 200, in fondo destra, in tornante sinistro sporco, tornante sinistro sporco, destra, in sinistra 2, sconnessa, 20, destra 3, sinistra 3, sinistra in destra, in sinistra 2, e subito destra 3, subito destra 3, 20, sinistra 3, 20, e ancora sinistra 3, questa, sinistra 3, 50, tornante destro, 200 a vista, in fondo tornante sinistro, tornante sinistro, destra 3, 50, destra 3, lunga, scende, 50, tornante destro, per sinistra 4, lunga, per destra 3, meno, 50, in fondo tornante sinistro, 100 a vista, e tornante destro, ok, destra 2, più, questa, destra 2, più, in sinistra 2, 50, destra, in tornante sinistro, tornante sinistro, e tieni giù, tutto, tutto, giù, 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 fino in fondo, ok.